Io amo i gelani con tutto questo tempo che voglio. Io amo i gelani con Daniele e poi ci vogliamo di sposi con i gelani, tutti con i gelani. E poi, sai cosa faramo? E' possibile che tutti quanti abbiano i gelani? Ehi, vado che abbia i gelani, ha bevuto tanto vino, ha ingrassato. E poi abbia i gelani, abbia i gelani, una notte al cielo e poi abbia i gelani con tutta questa fabbrica che ho. E poi abbiamo i gelani.